Nascida chiamata Peppino Passò Nascida chiamata Peppino Era verde, azzurra, celeste, nudo a vette brillate Armi, droga, eroina, morte, lacrime, sangue Mare redonda da declicchino paese I potenti tenevano il banco Ma questo t'hanno seduto Primitivo, baccato, criminale Fì si ammazzava Peppino La luce che Peppino portava Era politico, socio, culturale Luce è nascito un paese scuroso Senza il veloppo Abituato di sempre a sopportare Luce è nascito un paese Non nei merotti sono abituato a non pensare Luce, in nostro paese non è meglio essere orbi, sordi e mute Luce, in tutti i paesi non regna la morte, la distruzione civile e morale Loce, loce da non domani, vette Ma la stella l'estangelo a tagliare Ma la stella l'estangelo a tagliare